Wala ko na naman karnina eh. Yung karnina niluto naman ng daddy, piniraser ko rin. Hindi nawa. Kakain na lang kaya di sa ano, restaurante. Io voglio andare allo sushi festival. Perché a sushi festival mi piacciono di più le e mi Meron ka piace. dyan? Yeah. Meron? Tingin, tingin. Meron ka? Oh, io voglio la focaccia. Non c'è qua. Io voglio Io vedo. 10% na lang na ito. Sige. Sì, mamma, perché c'è? Kaya mo na naman tahimik. Karoon naman si Gigi. Para natin na lang. Bang pabayaan mo. Siya ay naglayo ng kanyang laro. Ng kanyang pasatempo. Ma l'ho fatto. Si. Ang kanyang pasatempo. Yan ang kanyang joke kung pwedeng gawin. Sì, ma scusa, Daddy, non hai asciugato la macchina. Kaya ako na dito matutuyo na yan. Ay, naulan naman. Basta importante hindi maputik. Poi le... Kaputik-putik eh. Se poi la gente pensa che c'è più... Kaputik. Vabbè. Io voglio andare a Sushi Festival. Solo perché c'è... Kasi wala kang putik. Ayun Tag eh. si Mickey. Wala kang putik pa rin. Sì, ma quello non è un cibo. È una mano. Oo, naman. Hindi nyo. Wala siya. Hindi nila nadala ng pasatempo. Sarap kong kakain ma? Sì, ma dove? Kung alas tayo kakain. Diyan mo magyari, ano, restaurante. Io voglio andare a Sushi. Eh, wala ka naman Perché nakakain mi ha doon detto eh. che vuole mangiare sushi. Kaya mo lang naman doon eh. Io voglio solo che non mi fa più male la pancia. Kipam. Dami mo kakain na. Si Chester hindi nag-aalmusal. Kaya lahat matantyan mo. Gutom na rin. Hindi ka nag-almusal kanina. Ma quando ero entrato in macchina mi faceva già male. Paano yung yung tiyan niya pinalta ko na iboto? Eh di syempre, nag-G0 ang makina, ay di, boto, ay di, maliliyo ka nga. Aking pinultang tot para lunes hindi na ako babalik na yun. Paano punta? 55, mahigit. Ah? Mahigit 55. Ka na? 55 mahigit. A me invece però non mi fa male. Perché io ho fatto una colazione apposta. Hanno giocato a due feste giganti che non sono nemmeno riuscite a finire. Sana may dinubyo dun, Chester. Hihina ako. Daddy, io voglio andare a Sushi Festival. Hihina ako. Sì, Ay maya sa Jato, baka may tiramisu dun, Chester. sì, ma qua sembra che siamo a Castel San Giovanni. Nonna, ma qua sembra che siamo Dai, però prima San andiamo a Giovanni. casa. O sbaglio? Io devo fare... Balat. Secondo me non siamo a Castel San Giovanni. Io voglio andare a casa di zia solo perché a me è più Lunedì, lunedì. torna la zia. Sì, ma io intendo che voglio andare a casa di zia. Solo perché lei è gigante. Ma quella là si sta Camera ka dito. Dito yung camera. Hindi pa ako natingnan kung meron dito ang village ito. E ora non la fa. Ulta E na ora ti nakabulan pulisci din. la mano in faccia. È piena di bava. E te la pulisco. Ah, ma nel senso che volevi mangiare ancora la mano. Ma devi ma stai toccando della tua bocca. Ako manalinis eh. 2 euro na yun. Sì, ma ti pulisci in faccia. 2 euro na. Paglilinis. Sarap ko yung Lei è fortunata che è stato sempre seduto, invece noi siamo camminati. Per adesso andiamo siamo seduti. Ed è
dico che stanno lì, che si stanno muovendo. Vabbè, tutto. Le braccia, le mani, le dita, le piedi. Para naman hindi mo pwedeng puntahan yan ng basta-basta ba, bigla-bigla na lang. Kasi lagi wala sa kanila tao. Ha? Kasi lagi walang tao sa kanila. Sabi sa kanila, hindi mo magod sinabi. Sabi ko, hindi naman kami para kailangan pumunta di yan. Kaya akala ko Siyempre, ang sinasabi. bahay siguro magdudun. Sabi ko lang kasi kakapakay kinari at kakay makadaan. Si ano daw ilagay sinasa labas. Ayun Na Rose. Kasi ay nainip sa bahay anong laging nga naman gagawin sa bahay. Oh, là c'è la pizzeria. Alam mo naman yung mga bata laging gusto tumakbo ng tumakbo. Pag nasa bahay ilong ko pag nasa labas na may karaming mga layang-layang nakaligaw. Ang A gusto casa io takbo, mi takbo. annoio assai. Ay, Non posso usare mai niente. Ho già sempre tutto. Gary Jude, punta natin bar yan. Ma scusa, adesso siamo a casa. Sì, questa è la strada del catechismo di Lo sapevo! Lo sapevo, qua c'è il catechismo di ma che è quella torre? Ma che è quella torre? Io voglio andare a Io voglio andare a casa. E io voglio andare a Sciusciubà. No, noi che ce ne Ma frega se a adesso? casa non ci abbiamo niente da Chester, gusto mangiare. nang mumuya ba? Gusto nang laro nyo. Ayun niya. Non Ito è niya kakalat vero. lang. Sister ka mayabang. Sister, iaposto mo lagi yung pagkakatapos ha. Hindi ka Baka hindi sirain mo na naman ang petsi-petsi natin bago. bago pa. Hindi ka nagagamit. Ano ba naman may sarap din yung Ma il problema è che c'è il cavo per ricaricare. Quindi se sono scarichi non posso neanche usarli per ricaricare. Sì! No, io devo andare in bagno. Sì! E vai in bagno. Allora posso uscire dalla macchina. Tu invece voglio andare subito a mangiare. Là ci sono dei tedeschi. Chico, bibig mo No, stavo scherzando. Ma mi sembrano cinesi. Sige, tumigil ka na nga imik na. Kaya imik na kaya pag ikuwi siya. La faccia così. Ay, imik mo na kaya pagkaikinan. May nag-out siya yung senyora basta mga imik ng gayaan. Mga camera niyan. Ano? Yung paalis siya kayo mo. Dahil pala sa kayo paparking. Ai. Ma credo che non c'è preso. Parking ako din. Alam at mga parking nila eh. Sige, meron doon isang buko. Wala, isigip na. Chester. Siyempre. Sì, vabbè. Per Siyempre.